costa dei danni tra Pieve di Soligo e Farra per la tromba d'aria e nubifragi di ieri sera. Nel pomeriggio ancora disagi nella Marca e l'allerta meteo regionale diventa arancione per le prossime ore. Fermato a Padova una coppia di truffatori che avevano appena derubato un'anziana. Stavano per compiere altri colpi. Nei loro messaggi si facevano beffe delle vittime. Pakistano accoltellato in un centro d'accoglienza a Fiesto d'Artico, 2 connazionali arrestati per tentato omicidio, l'aggressione un mese fa. È stata ritrovata viva, seppur ferita, l'escursionista inglese di 38 anni di cui da ieri si erano perse le tracce a Cortina. Era alla fine di un canale dopo essere scivolata tra le rocce per 40 metri. CGIL Padova lancia l'allarme sulla carenza occupazionale nella sanità, blocco delle assunzioni e anche del turnover, a rischio i servizi essenziali dell'US6. Maxi sequestro di sigarette elettroniche alla cannabis del valore di oltre 15.000 euro. 3 denunciati, il blitz della finanza a Vicenza. Alla Gipsoteca di Possagno tornano a splendere i bozzetti di argilla di Canova dopo un restauro durato 2 anni di delicato lavoro. Edizione regionale dei nostri telegiornali, buonasera e ben ritrovati. Lo avete sentito dai nostri titoli in apertura, il maltempo continua ad abbattersi, a minacciare la Marca. Pieve di Soligo, nel quartiere Piave, ieri sera una tromba d'aria ha sradicato alberi e scoperchiato coperture. Dopo la grandinata della settimana scorsa si continua ancora una volta a contare i danni. Un quarto d'ora di paura. Una grandissima tempesta, non so come spiegarmi, perché sembrava che cadessero tutte le case giù, alberi che si muovevano. Siamo stati interessati ieri da questo fenomeno che probabilmente è stata una tromba d'aria, anche dalle foto che abbiamo, dai video che abbiamo raccolto in queste ore come testimonianza. Mi è appena stato comunicato anche rispetto al cimitero di Pieve di Soligo, ci sono stati dei danni ai loculi, alle coperture, tantissimi alberi caduti come quelli che vedete alle nostre spalle in questo parco. C'è un parco, il Parco del Soligo, perché per una parte importante verrà chiuso fino all'intervento di bonifica di un grande cedro che ha dei rami grandi come degli alberi che si sono incastrati a mezza altezza. Per il quartiere del Piave, da Pieve di Soligo a Farra, non c'è pace. Prima la violenta grandinata di una settimana fa, poi la tromba d'aria che si è abbattuta nel pomeriggio di giovedì, facendo volare coperture, pannelli fotovoltaici dai tetti, sradicando alberi, una ventina, quelli di grandi dimensioni, caduti a Pieve. Tromba d'aria. È un quarto d'ora con un acquazzone di un quarto d'ora che ha portato l'acqua al 1 metro sopra il livello dei tombini. La grandinata dello scorso 25 luglio aveva provocato gravi danni ai tetti di case e aziende. Il nubifragio delle ultime ore ha ulteriormente aggravato la situazione, come racconta la titolare del chiosco caffè, che porta ancora evidenti segni dei chicchi di ghiaccio caduti che avevano danneggiato la copertura. Pioggia che mi ha allagato praticamente l'80% del locale. Fino a dove è arrivata l'acqua? Fino a qua abbiamo pulito, ma era tutto che galleggiava, sedie, è rimasto ancora di qua un po'. Avete dovuto tener chiuso? Sì, perché non si poteva lavorare. Danneggiati i tetti e gli impianti fotovoltaici di alcune aziende della zona industriale, colpita anche la copertura del centro commerciale di via Vittorio Veneto, danni che si aggiungono alla conta di quelli causati dalla grandinata di lunedì scorso. E anche il lavoro fatto nel corso di questa settimana per pulire, per mettere in sicurezza il territorio da cartelli pericolanti o altro è stato in parte vanificato, dobbiamo riprendere tutto da zero. Voglio rassicurare cittadini e imprese che lo stato di emergenza attivo da luglio sarà esteso ai territori colpiti. I rilievi dei danni saranno inseriti nelle relazioni inviate a Roma per le richieste dello stato di emergenza nazionale e lo stato di calamità per il settore agricolo. Così il presidente del Veneto Zaia, dopo l'ultima ondata di maltempo. E purtroppo le previsioni per le prossime ore parlano di nuovi rovesci temporali, con possibili fenomeni di forte intensità su gran parte della regione, in particolar modo tra la serata di oggi e il primo mattino di domani. Alla luce di questo, il Centro Funzionale Decentrato della Protezione Civile ha emesso un nuovo avviso di allerta arancione fino alle 12 di domani. L'allerta meteo che noi abbiamo ricevuto ieri prevede maltempo fino a domani alle 12, per cui attualmente abbiamo aperto anche il COC. Cambiamo ora argomento, ci spostiamo a Venezia, ancora acqua alta in piazza San Marco. Anche oggi la scena è stata ripresa e immortalata da tanti turisti incuriositi.
Anche nella giornata di oggi il fenomeno dell'acqua alta ha bagnato Piazza San Marco a Venezia. Per quote di marea così basse, è bene ricordarlo, il sistema Mose non viene attivato e quindi la piazza più bella del mondo, che è anche il punto più basso della città, è la prima a risentirne. Dopo i 3 giorni di acqua alta, nelle 3 giornate di concerto di Laura Pausini, ancora immagini che in pieno agosto faranno il giro del mondo. Disagi comunque contenuti e nulla di grave, come spiega il vice sindaco Andrea Tomaello, che mantiene la delega anche alla protezione civile. Ancora qualche giorno di acqua alta, almeno fino a lunedì in piazza San Marco, nelle aree vicine alla piazza, nelle zone più basse della nostra città interessate all'acqua alta. Fenomeno eccezionale ma che si è già verificato negli anni scorsi, dovuto principalmente alle perturbazioni che stanno interessando il nord-est dell'Italia, ma anche alla luna piena che vediamo in queste serate. Previsti circa 95 centimetri a metà della giornata. Insomma, anche in agosto l'alta marea e i cambiamenti atmosferici possono farsi sentire. Nel periodo estivo e fino al 15 settembre inoltre non è operativo il servizio di posa delle passerelle pedonali. Si raccomanda ai cittadini e ai turisti di seguire comunque le indicazioni e le previsioni sui social o sui siti del comune, di prestare la massima attenzione, e ricordiamo anche che il servizio passerelle fino al 15 settembre è sospeso, quindi magari cercare di prestare attenzione ai percorsi che si fanno. La cronaca ci porta ora a Padova, fermata una coppia di truffatori che aveva appena derubato un'anziana. Sentite. Mi ha colpito il cinismo, insomma, devo dire, perché appunto dopo aver consumato questa truffa che è stata fatta ai danni di una persona anziana e malata, loro programmavano di farne un'altra, e appunto la frase che abbiamo letto dalla chat, dal telefonino sequestrato, e adesso a chi dobbiamo andare a fare male. Dai loro messaggi emerge il disprezzo per le loro vittime, anziani indifesi da colpire senza scrupolo alcuno. Voglio riempirla tutta, si legge commentando una foto con una borsa piena di soldi appena rubati ad una ottantenne padovana. Questa volta però l'avidità e il cinismo di 2 truffatori campani di 19 e 46 anni sono stati fermati dai poliziotti della squadra mobile, che li hanno scoperti in via Guizza Conselvana mentre erano intenti a controllare numeri civici di abitazioni dove risiedono anziani in cerca della loro prossima vittima. Loro agganciano appunto le vittime lavorandoci prima, evidentemente, e poi quando le persone arrivano a Padova vengono in qualche modo guidate, sono in contatto con un terzo che gli dice cosa fare, gli dice cosa deve dire, quando entrare in casa, come comportarsi. I 2 uomini avevano appena truffato un'ultra ottantenne gravemente malata che vive in via Metastasio. Uno di loro si è finto il nipote al telefono, che chiamava dall'estero disperato dopo un incidente, chiedendo alla nonna dei soldi e dicendo che sarebbe arrivato di lì a poco un amico a ritirarli. In preda all'agitazione l'anziana ha recuperato tutti i risparmi della pensione, circa 4.000 euro, e li ha consegnati all'altro truffatore. Purtroppo si presentano bene, sono bravi, sono attori consumati, ecco, e tuttavia sono criminali della peggiore specie per quanto mi riguarda, e quindi la massima diffidenza. Chiamate o la polizia, i carabinieri, o chiamate i vostri congiunti per chiedere conferma prima di farli entrare in casa. I poliziotti hanno seguito i 2 truffatori fino ad una pensione di Albignasico. Qui hanno recuperato proprio la valigia piena di soldi. I 2 trasfertisti si spostano di città in città compiendo colpi a raffica. Questa volta sono finiti in carcere al 2 Palazzi. Il questore di Padova ribadisce l'importanza della prevenzione per fermare questi odiosi reati. Telefonate di questo tipo, un carabiniere, un poliziotto non ti chiamerà mai, non chiamerà mai un anziano a casa, telefonicamente gli annuncia che il figlio sta morendo o il nipote sta morendo. Non è una cosa che non esiste al mondo, e questo dovrebbe essere chiaro, appunto. E quindi ancora una volta dico, mi rivolgo agli anziani e ai loro congiunti affinché si chiarisca questa cosa. Torniamo ora nella Marca, perché è stato arrestato dalla polizia il malvivente che rubava nelle abitazioni degli anziani del Coneglianese con il pretesto di vendere una piantina. Un modus operandi studiato e collaudato. Il malvivente avvicinava le sue vittime, soprattutto persone anziane, nei pressi delle loro abitazioni con la scusa di vendere una piantina e richiedere medicinali o l'elemosina, e poi le derubava.
non solo perché in alcune occasioni si introduceva direttamente in casa approfittando anche di finestre aperte. Uno degli episodi contestati ha riguardato un 89enne con problemi di deambulazione che il 6 giugno scorso, di ritorno a casa, è stata avvicinata con una scusa dal malvivente, che poi è riuscito ad entrare e a rovistare nella borsetta della donna sottraendole il portafoglio. Le indagini della polizia del commissariato di Conegliano e dei carabinieri della compagnia di Conegliano, coordinate dalla Procura della Repubblica di Treviso, hanno consentito di identificare il ladro seriale. Si tratta di un 39enne residente a Trento, ma di fatto senza fissa dimora, privo di attività lavorativa e con vari pregiudizi penali. È stato rintracciato a Trento nei giorni scorsi. In realtà l'identificazione è avvenuta con vari pattugliamenti che sono stati fatti in borghese, in cui il soggetto era stato descritto molto bene dalle vittime, soprattutto con un incisivo mancante nell'arcata dentaria superiore, e quindi dopo vari pattugliamenti abbiamo visto che utilizzava spesso una bicicletta da donna ed è stato appunto identificato più volte nel corso dell'attività. La misura cautelare è stata disposta dal giudice per le indagini preliminari Marco Biagetti, visti i gravi indizi emersi su numerosi episodi avvenuti nel solo mese di giugno e soprattutto considerando la pericolosità sociale e l'alto rischio di reiterazione del reato. Che cosa rubava alle vittime? Quello che trovava molto spesso il portafogli con i contanti, quindi proprio per non lasciare traccia e non essere tracciato, molto spesso l'obiettivo erano i contanti. L'uomo è accusato di furti in abitazione, ricettazione e uso di carte di debito provento di reati predatori. Al 39enne sono stati contestati una decina di colpi tra San Vendemiano, Santa Lucia di Piave, San Pietro di Feletto e Conegliano. Non escludiamo che ci possano essere stati altri episodi che hanno riguardato questa persona. Ecco. Quindi le indagini continuano? Le indagini continuano, assolutamente. Lo avete sentito, tante notizie di cronaca questa sera. Ora siamo a Montegrotto Terme, ritrovato in un canale il corpo senza vita di un anziano del paese. Ad individuare il corpo senza vita alcuni passanti che hanno dato subito l'allarme. Quando sono arrivati i vigili del fuoco non c'era più nulla da fare per Antonio Palma, 77 anni, di Montegrotto. L'anziano è stato ritrovato ieri in tarda serata attorno alle 23 dai vigili del fuoco lungo il canale Menona in via Mezzavia, Montegrotto Terme, poco lontano dalla sua abitazione, proprio davanti al circolo equestre che gestisce con la famiglia. Ancora da confermare le cause del decesso, anche se si sospetta una caduta. L'uomo, secondo una prima ricostruzione, stava passeggiando lungo la riva del canale quando sarebbe caduto in acqua. Sul posto per i rilievi anche i carabinieri di Montegrotto. Probabile che nelle prossime ore venga disposta l'autopsia per escludere ogni altra causa di decesso. Con la cronaca ci spostiamo a Fiesso d'Artico perché 2 pakistani sono stati arrestati con l'accusa di tentato omicidio di un ospite del centro di accoglienza. 2 pakistani di 45 e 35 anni sono finiti in carcere con l'accusa di tentato omicidio al termine di una complessa e articolata indagine dei carabinieri su una violenta aggressione avvenuta il 3 luglio nei pressi del centro di accoglienza Hotel Riviera a Fiesso d'Artico. Un ospite della struttura, anche lui pakistano, di 25 anni, era stato trasportato d'urgenza all'ospedale di Dolo in gravissime condizioni. Al culmine di una lite, il giovane sarebbe stato ferito da un oggetto simile ad un punteruolo in grado di perforargli il costato sinistro. Nonostante l'arma del delitto non sia stata rinvenuta, gli accertamenti delle forze dell'ordine hanno consentito di ricostruire la vicenda e di identificare i 2 possibili responsabili. L'ordinanza di custodia cautelare in carcere è stata emessa dal Tribunale di Venezia che, condividendo le risultanze investigative, ritiene vi siano concordanti elementi indiziari a carico degli arrestati per considerarli responsabili di tentato omicidio. I 2 pakistani sono stati rinchiusi nel carcere di Santa Maria Maggiore di Venezia. La vittima, nel frattempo, è stata dimessa dall'ospedale. Rimaniamo nel veneziano, siamo a Mestre. Chiedere sicurezza a una banda di nigeriani contro la criminalità in via Piave. Una provocazione estrema lanciata dal gestore di un locale. Sentite. Ci sono diverse comunità di stranieri a Mestre che si stanno organizzando con delle ronde proprie. I ragazzi del Bangladesh sì, sono già attivi. I cinesi ne stanno parlando e io mi sto rivolgendo a qualcos'altro. A che cosa? Di innovativo ma antico. Cioè? La NSS, Nigerian Security Street, che almeno loro ci proteggono, non fanno tante domande, non chiedono documenti, chi dà fastidio lo prendono e se lo portano via. Chiedere sicurezza ai nigeriani come ultima possibilità di una vita tranquilla in via Piave.
Volto noto tra i ristoratori di quest'area di Mestre, Ernesto Rosapepi non è nuovo a certe provocazioni. In prima linea contro spaccio e degrado gestisce un locale accanto ai giardini, un peso che sta diventando sempre più gravoso. Perché purtroppo se Roma non cambia, grazie al prefetto che viene qui a trovarci, il questore precedente, signor Scofinto, bravissime persone, in gambissimi, però non riescono a fare niente se Roma non cambia. La sicurezza nigeriana come funziona? Funziona che li chiami quando hai bisogno e dopo gli dai un regalo e finisce là. Pagare un pizzo o dare regali perché un gruppo di persone non meglio identificate offrano protezione da altri sbandati o malviventi non è un'attività legale e in tal senso non è in alcun modo giustificabile. Bisogna però anche calarsi nell'esasperazione quotidiana di chi ogni giorno, di ogni settimana, di ogni mese, di ogni anno deve trovarsi a fronteggiare una situazione difficile. Lei potrebbe farlo, lo vorrebbe fare, diciamo, è una provocazione quella che sta dando. Era una provocazione, ma piano piano sta diventando sempre più seria. Okay, a me mi minacciano ogni giorno perché io mi metto fuori, la gente la mando via dal mio locale. L'altro giorno è stata aggredita una mia dipendente fuori servizio e lui è fuori che fa gestacci. Precedentemente la stessa cosa con un altro e altri ancora. Io non ho paura. Però così, svendere l'Italia così, guardi, è normale che l'Europa ci guarda in un modo diverso. Ed è stata ritrovata viva, seppur ferita, l'escursionista inglese di 38 anni di cui da ieri sera si erano perse le tracce. Ad allertare il 118 verso le 21:30 è stato il gestore del rifugio Vandelli a Cortina. Il soccorso alpino ha chiesto ai carabinieri l'analisi dei tracciati telefonici del cellulare della donna che hanno individuato l'ultima cella agganciata del telefono. Questa mattina l'elicottero dell'Air Service ha imbarcato i soccorritori per perlustrare la zona fra Sorapis e la Cengia del Banco. Ed è stato lì che alla fine di un canale la donna è stata individuata, era ferita in conseguenza di una caduta tra le rocce per una quarantina di metri. Imbarellata e recuperata, l'escursionista è stata poi trasportata all'ospedale di Treviso. Apriamo ora la pagina della sanità perché la CGIL Padova lancia l'allarme sulla carenza occupazionale nella sanità padovana. Sentite. I laboratori, l'ostetricia, soprattutto per Cittadella e Campo San Piero, l'area psichiatrica e l'assistenza sociale territoriale. Sono questi i 4 settori più a rischio dell'USL 6 per la carenza di personale, in sofferenza a causa di fisiologici turnover, maternità e blocco delle assunzioni. Il rischio è che vengano a mancare servizi essenziali. Questo è il grido di allarme lanciato dalla funzione pubblica CGIL che, dati alla mano, parla di 728 dipendenti in meno a tempo indeterminato persi dal 2011 al 2021 dall'USL 6 Euganea. La Regione ha bloccato tutte le assunzioni per l'ULSS 6 Euganea, quindi non solo le assunzioni per l'extra turnover, cioè quei processi di adeguamento e ampliamento della dotazione organica e di innovazione, ma anche tutte le sostituzioni, dico tutte, le sostituzioni del personale che è andato in pensione. Quindi ci si stanno creando buchi in tutti i posti di lavoro, perché sapete che nel pubblico impiego il 50% è personale che ha già un'età avanzata. Per esempio sono ferme le graduatorie degli OS, dice il sindacato, sono tantissimi quelli fermi che rischiano di veder trascorrere i termini di validità del concorso. La carenza è così pesante che la CGIL chiede come sarà possibile riprendere l'attività a settembre dopo la fine dell'estate. I servizi, a nostro avviso, rischiano di chiudere o comunque di sospendere se non si riattivino le assunzioni non solo del turnover ma anche dell'extra turnover. Vi è un altro problema che riguarda i tassi stipendiali. In questi giorni se ne è parlato, lo rilanciamo. Regione Veneto deve aggiungere risorse ai fondi contrattuali delle aziende, in particolare di ULSS 6, di azienda ospedaliera, università. Le difficoltà riguardano purtroppo tutta la sanità padovana. Per quanto riguarda le altre 2 aziende, IOV e azienda ospedaliera, è una situazione sulla quale l'area ospedaliera vive una condizione difficile sulle dirigenze chirurgiche, quindi tutta l'area della chirurgia plastica, dell'ottorino, ma anche l'area trapianti, che è eccellenza per l'Università di Padova e per l'azienda ospedaliera. Per quanto riguarda lo IOV, i servizi alla presa in carico del paziente per la somministrazione delle chemioterapie e per quanto riguarda sempre azienda ospedaliera le sale operatorie e l'area anche dei servizi, non ultimo il servizio trasporto malati.
Dai lavoratori padovani a quelli bassanesi, dipendenti Baxi in piazza dopo la bocciatura del protocollo. Dopo la bocciatura del protocollo Baxi-Pengo scendono in piazza i lavoratori della sede bassanese della multinazionale che bocciano l'azione politica e quella imprenditoriale alla base di questa situazione. E sul piatto resta un punto fermo: sì all'ampliamento, no ai capannoni nelle campagne di San Lazzaro. Ma sono tante altre le questioni ancora in ballo e ne parlano i sindacati. Che cosa chiedono i lavoratori con questa iniziativa oggi? Chiedono urgentemente la costituzione di un tavolo di lavoro per gestire la situazione che è andata, che si è congelata dopo il voto del Consiglio del 27 del mese scorso. Secondo voi ci sono delle responsabilità in quello che è accaduto finora? Allora io credo che entrambe le parti, sia la parte datoriale, gli imprenditori, sia la politica abbiano fatto delle scelte o delle non scelte dal mio punto di vista rispetto al progetto complessivo. Che cosa chiedono i lavoratori qui oggi? La politica dice bene l'ampliamento, non può restare parole, devono diventare fatti e quindi la politica basta uscite e slogan, ma faccia fatti, convochi da subito quel tavolo per trovare un'alternativa che possa permettere a Pengo di andare da un'altra parte, non a costruire nuovi capannoni, e alla Baxi di ampliarsi all'ex Yard. C'è qualcuno che ha sbagliato in questo percorso? Ma io non direi che ha sbagliato, sicuramente ci sono stati molti errori da parte della politica di sottovalutare quello che è comunque la voce dei cittadini, da parte imprenditoriale probabilmente come si è imposta la questione, ma questo già comunque abbiamo avuto modo di discuterne comunque con il diretto responsabile, quantomeno l'ingegner Favro, amministratore delegato di Baxi, per quanto riguarda la Baxi, che comunque è la fabbrica dove lavoro. L'errore diciamo c'è stato da tutte le parti, però questo errore non deve ricadere, comunque le conseguenze di questo errore non devono ricadere sui lavoratori. La cronaca ci porta a Vicenza, maxi sequestro di sigarette elettroniche e alla cannabis, sentite. La Guardia di Finanza di Vicenza ha sequestrato 133 sigarette elettroniche alla cannabis per un valore di 15.000 euro. Nel corso di un controllo in città, in zona Anconetta, i finanzieri hanno fermato 3 giovani che sono stati denunciati per traffico di stupefacenti. Nascondevano alcuni grammi di hashish, ma soprattutto 100 dispositivi usa e getta ancora confezionati e sospetti. Da qui gli approfondimenti che hanno portato a capire che le sigarette elettroniche contenevano il principio attivo della cannabis, il cui commercio in Italia è vietato. Le perquisizioni domiciliari eseguite presso le abitazioni dei 3 giovani indagati hanno portato al rinvenimento di altre sigarette elettroniche della stessa tipologia e di 750 euro presunto provento dello spaccio. Si tratta del secondo sequestro fatto in poche settimane dalla Guardia di Finanza di Vicenza di questi dispositivi usa e getta. E alla Gipsoteca di Possagno tornano a splendere i bozzetti in argilla di Canova. Eccoli i bozzetti in argilla realizzati dalle mani del grande scultore neoclassico Antonio Canova, tornati all'antico splendore grazie a un lavoro minuzioso di restauro durato 2 anni. È un'emozione poter rivedere esposte le opere prime, pensate, studiate, plasmate dall'artista. L'intero corpus, 34 tra terre cotte e terre crude, da cui poi hanno preso vita i gessi e i marmi. Un bellissimo progetto che ci ha permesso di restaurare le opere ma anche di studiarle, quindi di verificare i materiali ma anche di studiarne le impronte digitali. Infatti li possiamo vedere Canova che lavorava la materia. Canova prendeva il materiale, prendeva l'argilla e lì dava la sua impronta, le sue prime idee. Quando doveva lavorare a un soggetto, grazie a queste argille aveva la possibilità di creare. Sono opere freschissime, moderne, che ci fanno vedere proprio il Canova creatore. Un lavoro che ha coinvolto più realtà e più figure professionali. Grazie all'Università di Padova, all'Università di Bologna, abbiamo fatto le tomografie a tutte le opere e questo ci ha permesso di intervenire con il restauro in maniera sartoriale. 90.000 euro l'importo dei lavori di restauro dei bozzetti in argilla. Grazie a Volotea, la compagnia di voli che ci ha sostenuto per l'intero progetto.
Prossimi progetti? Abbiamo un intenso programma sia per quanto riguarda la tutela, la conservazione del patrimonio, ma anche di eventi che permetteranno di valorizzare al meglio Canova, la sua opera e la nostra realtà museale. Questo era l'ultimo servizio, ma prima di salutarci vi ricordo l'appuntamento da non perdere domenica 6 agosto in diretta dalle 15:30 su Antenna 3 con il Palio di Feltre, la manifestazione che rievoca il momento in cui la città passa sotto il dominio veneziano, un salto indietro nel 400 con la gara di tiro con l'arco, la fune, il momento clou della corsa dei cavalli, tutto rigorosamente in diretta domenica alle 15:30 qui su Antenna 3. Per questa edizione è davvero tutto, vi lasciamo ora le previsioni del meteo, grazie per averci seguito, una buona serata a tutti. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali. Benvenuti al Meteo, previsioni per sabato 5 agosto. Sul Veneto durante la giornata nuvolosità in diminuzione a partire dalla pianura, di sera ovunque sereno o poco nuvoloso. Possibilità di rovesci sparsi e locali temporali che tenderanno a cessare entro l'alba sulla pianura e in mattinata anche sui monti. Temperature in lieve diminuzione, minime tra i 17 e i 19 gradi, massime dai 25 ai 27 gradi. Sul Friuli Venezia Giulia cielo variabile con probabili rovesci e temporali sparsi fin dal mattino. Schiarite sempre più ampie a partire dal pomeriggio, anche se non è escluso ancora qualche rovescio pomeridiano. Vento moderato da nord in quota. Temperature minime tra i 19 e i 21 gradi, massime intorno ai 22-24 gradi. Sul Trentino Alto Adige si prevedono annuvolamenti in mattinata con precipitazioni specie ad est, in seguito schiarite. Temperature sotto la media e venti settentrionali localmente a carattere di föhn. Temperature minime intorno ai 23 gradi, massime sui 31-32 gradi. Dal meteo è tutto, arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.